Gli sparo? Ander, dai, mettiti al muro Ho spattuto la testa Ma... Aia! Il palo? Ehi Mente gattio Ehi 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 Ti slappo il culo SBORRA! Cosa cazzo fai? Sta udando! Ma ciao! Ma che schifo! Vai via! Sono bianco eh, perchè avevo sborrato le sediate! Si, ma se diventi nero sborri nero, che cazzo è? Si, ma se ne rispondono per ora! Non è quello che intendo! Ci vuole più palle!